alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Carissimi fratelli, il nostro sermone di oggi, l'importanza del tempo nell'Islam. O servitori d'Allah, il tempo è la cosa più preziosa che possediamo nella nostra vita. L'Islam attribuisce un'enorme importanza a questo elemento vitale. Allah l'Altissimo dice nel suo nobile libro: per il tempo, in verità, l'uomo è in perdizione. L'uomo è in perdizione. In questo versetto notiamo l'accento sull'importanza del tempo e l'invito a riflettere su come sfruttarlo. Fratelli e sorelle, in fede, il tempo è vita e la sostanza della nostra esistenza. I nostri momenti passano in un po' batter d'occhio e quell'unica ora che passa potrebbe essere un'opportunità irripetibile. Il profeta Muhammad, pace su di lui, ha chiarito l'importanza del tempo nel suo hadith. Ci sono due beni di cui molte persone sono ingannate: la salute e il tempo libero. Hadith autentico. Il tempo è il fattore comune tra gli esseri umani, non si ferma mai. E perciò dobbiamo investire il nostro tempo in ciò che ci avvantaggia sia nella religione che nel mondo. Quando osserviamo la nostra vita, notiamo che molte persone sprecano il loro tempo in cose inutili, come il gioco e il divertimento, mentre il tempo potrebbe essere utilizzato per adorare e compiere buone azioni. Amati in Allah, una delle forme più importanti di investimento del tempo nell'Islam è rivolgersi ad Allah nella preghiera, nel ricordo nella lettura del Corano, poiché queste sono le azioni che ci avviciniamo al Creatore, avvicinano al Creatore e aumentano le nostre buone azioni. Allah dice: la preghiera è stata prescritta al credente come un obbligo a tempo determinato. Surat An-Nisa. Dobbiamo anche sfruttare i momenti preziosi come i momenti dell'alba, il momento dell'iftar durante il Ramadan e venerdì, e insegnare ai nostri figli ad amare l'approfittare del tempo. Il profeta, pace su di lui, ci ha esortato a sfruttare i momenti invernali ed estivi per il lavoro e le chiamate. Chiedono a Allah di proteggerti da ogni perdita del tempo e prego che ci guida tutti a sfruttare il nostro tempo. In ciò che lo con pace facciamo il mondo che il nostro tempo sia dedicato nell'adorazione e che siamo tra coloro che ascoltano la parola e seguono il meglio di essa. Che la pace e la benedizione siano su Muhammad, la sua famiglia e i suoi compagni. Lode ad Allah, Signore del mondo, e benedizione sul nostro Signore Muhammad e sulla sua nobile famiglia. Vi ricordo l'importanza di organizzare il nostro tempo, stabile le nostre priorità nella vita, poiché ogni momento che passa può essere registrato a nostro favore o contro di noi. Non c'è tempo da perdere in cose che non portano alcuna
beneficio. Chiediamo ad Allah di fare diventare coloro che approfittano del loro tempo per il bene e di riunirci nel giardino del paradiso con i profeti e i giusti. Dico questa parola, chiedo perdono ad Allah per me e per voi. Quindi chiedete gli perdono, in verità egli è il perdonatore e il misericordioso. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا النهج رشدا واكفنا ضلالا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله وكمل كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نصر يا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وأقم الصلاة.